Ecco siamo al Monte Zucco dove una volta partivano le vecchie piste di Tai di Cadore Noi siamo venuti qui per scendere con il Bob e Padelli eccetera Ciao Nadia Ciao io sono Nadia e la mia amica Rihanna è stressista E' uccisa E' così è uccisa perché Attenzione Giovanni sta per buttarsi E' l'altra volta la paletta E' l'altra volta la paletta Questa è la casetta della portenza E' l'altra volta la paletta E' l'altra volta la paletta E' l'altra volta la paletta L'arrivo di una delle piste Adesso la paletta Se non mi sto... e li hai un po' il filmare Sì? Ciao io sono Nadia e questo si è subitato Dai Perano potete scendere anche Non ci stava per subitato e infatti Dovreste scendere così La mia amica Biana prima si è subitato che stai facendo? io non stai ridendo stai gelando e adesso stai andando dall'altra parte e io adesso mi succederò veramente fantastico anche io mi sono succedata oddio sony marco stai morando sony marco stai morando attenzione che giovanni è caduto facciamo un altro giro oddio ci riproverà attenzione sta scendendo giovanni oh mamma lei è dura giù ti consiglio di buttarti giù buttati buttati sei tutti noi vai ma non ti senti se fai così non ti senti senti io senti i passi di io senti i passi di giovanni anche io il passi il passi si sta sentendo il passi si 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 io senti il passi io senti il passi io senti il passi lo sentito è io senti i passi Attenzione skillift a Giovanni E' vero, ma non lo uso io E' vero, mi fai filmare? E' vero, mi fai filmare? Siiii E' vero, mi fai filmare? Siiii E' vero, mi fai filmare? Siiii Ehi, filmami! Siii E' vero, mi fai filmato Ehi, filmami! Ehi, filmami! Ehi, filmami! Ehi, filmami! Mamma mia, pelo alla casetta Sfiuatura Si, di poco Ma stai via Maledetta Maledetta Bersena Dov'è? Dove l'ha trovata? Giovanni stai vicino Ma dove l'ha trovata? C'era stata quella del tizio Che lavorava la skid Giovanni ha detto skid Intanto noi facciamo un giro Per immortalare questi rudel C'è ancora un cavo Che pende C'è un po' di nero di tracciato Con il tracciato è rimasto anche qualche plinto Ma non so se si vedano Devo che fosse un lightner a portare C'è un po' di nero di tracciato Giovanni continua nella sua opera Giovanni dai cambio Devo fare io questo lavoretto Perchè la natura è importante Gli alberi ti danno ossigeno Vabbè intanto chiudiamo